Lost la gelosia. Bel nome, la gelosia. Gelosie, gelosie. Madonna raga, non vedo l'ora di fumare. Mi giuro. Più. E sto meglio. Passa tutto. Todo passa. Non raga, devo... Tossica. Devo smetterla, stavo per dire tu hai scritto tossica. Che bastardo, Marcos. Ora piango. Ora metto a piangere, giuro, però. Ciao, bella. Ciao. Hello, motherfucker. Sto scherzando, ragazzi. Dai, un po' di vita. Un po' di vita. Su, su. Mamma mia, ragazzi. Vi giuro, proprio mi sento un vegetale. Dopo staccano ancora di più, secondo me. Cioè, se prima ero un vegetale in stato vegetativo, adesso sono... Sarò ancora peggio. Ma io poi non so perché... Perché le donne italiane sono così belle senza dover dire una parola. Grazie, minchia. Grazie, minchia. Sto parlando da... Da un'ora. Quindi non era un complimento per me. Ah, ok. Ho capito. Ciao, Enric. Brava, però mi dovete dare il tempo di salutare. Certi vedono che non li saluto e escono. Minchia, Fran, mi dà il tempo, cazzo. Enric, Enric. Non smette mai di parlare. Ma infatti, cazzo, non stanno... Non stava a complimento. Ha detto, tutte le donne italiane a parte te che stai parlando. No, basta, ragazzi. Grazie. Sto piangendo. Guarda, a volte succede, eh. A volte succede che entri nella mia live e vedi un mortorio. Nel senso che ci sono io al telefono. Sì, esatto, a te no. Esattamente. Sono io al telefono o io che... Boh, guarda il volo. Ragazzi, mamma mia, è troppo divertente. A volte, cioè, vi giuro, entra anche... Ma può entrare pure Gesù Cristo per me. Io sono così. Ok, guarda lo schermo impapinata. Faccio anche delle facce, magari, strane, tipo... Per oggi no. Oggi... In realtà quando fumo c'ho la parlantina, ragazzi. Finché non fumo, sono morta. Poi mi attivo. O meglio che non fumo allora, no? Giustamente. Ok, ragazzi, canna fatta. Ho sporcato tutto, come sempre, perché io sono un cesso. Vivente. Minchia, manco riesco a tirar su. Cioè, vi giuro, raga. Io veramente sono... Non è una cosa bella, eh. Assolutamente. Però io sono una ragazza disordinata. Grazie, Lele. Raga, io lo ammetto. Io faccio schifo. Io faccio schifo. Nessuno vuole per questo. Raga, io non me ne fotto un cazzo. Cioè, io veramente... Cioè, sapete gli animali selvatici? Ecco, io sono peggio. Cioè, vi giuro, mia mamma pulisce ogni giorno e io sporco ogni giorno. Anche io. No, vabbè. Ma so dove sono le cose. Grazie. No, vabbè, Marco. Sei come me. Sto pungendo. Hai dell'acqua per quando perdi la voce perché parli e fumi. Guarda, non so neanche come faccio, sinceramente. Comunque sì, in teoria c'ho qualcosa da bere. Infatti vado. Vediamo se c'è qualcosa. Un succhetto. Qua mia mamma è inutile. Cazzo è sparita. Secondo me è in stanza. Lei non beve acqua. Che ride. Cara, quando te l'ho consigliato io di non fumare, mi hai chiuso. Ah, ma devo chiuderti di nuovo quindi, no? Capito. Devo... Devo buttarti fuori di nuovo. È solo Marcos che può dirmi cosa fare, capito? Sempre carino, infi. Azzo. Azzo cosa? Cheers, infi. This is for you. Che profilo ha quello? Chi? Infi. Infi daf. Non lo so che profilo c'ha, fammi vedere. Intendevi? Che profilo c'ha? Minchia, più bello il tuo. Sì, sì. Beh. Ciao, un milione. Svip. Uno? Penso ci abbia, infine. No, di più. Non lo so. Non è troppo carino però. Cioè, è alto ma non è troppo bello. È bello come dona perché lui entra, butta ed esce. È velocissimo il bro, ti giuro. Più toccate fuga ogni volta. Non si... Una volta scrive ciao, poi può rientrare dieci volte e buttare un capo, ma lui non dice niente. Te lo giuro. Lui sta zitto. Eminem bentornato. Ciao. Hai finito di farti i cazzi tuoi. Jesus, fatemi mettere un po' di musica. Pure questo qua, Mystery Man. Minchia. Non capano, eh. Ma è lui... Ma lui è il biondo che canta. Ma sei tu che ti stai a fare a cazzi tuoi? Sì, come al solito. Che spezza, hai ragione. Scusa, Eminem. Comunque non ho capito. Il biondo che canta. Bonjour, Max. Eminem. No, vabbè, sto piangendo. Sì. È il biondo che rappa. Eminem, sì. È proprio lui. Ma do che mal di pancia. You are very charming and smiling. Thank you. Eminem è più bello di me, vorrebbe iscrivervi. Beh, Eminem è Eminem, ragazzi. Sì. Il biondo che canta è il biondo che canta, ragazzi. Non è che c'è molta competition, scusatemi. Chi vi credete di essere? Cioè, un pochino meno, no? Sto scherzando. Comunque... È vecchio ora. È vecchio ora. È sempre buono rimane, però. Io sono moro. Ma anche Eminem è moro. Solo che si faceva biondo. È vecchio ora, però è sempre buono, Marco, secondo me. Aspetta che vado a cercarlo. Forse non me lo ricordo bene. E anche io sono vecchio. Ma come? Aspetta che lo cerchiamo. Grazie, Max. Thank you. Solo italiano. Quindi è lui solo italiano. Esatto. Herzig, Glückwunsch zu deinen 3 milioni. Danke schön, Freya. Danke, danke. Parlare francese un poco. Oui, oui, je parle fransais, ma... Je sais pas si tu es fransais. Non so se tu sei francese. Dai, raga, non riesco a trovare una foto di Eminem, ma ce la possiamo fare. Eminem ora. Oh mio Dio, no, raga, non è più buono. Scusatemi. Qua, ecco, ho messo l'unica foto che non è di ora. Du holst mich dir noch ein, wenn du so weitermachst. Maronna mia! Un po' un po' un po' un po' un po' un po'. Mo' no, raga, mo' non vi faccio vedere neanche la foto di adesso. Po' brutto. È osceno. Quindi sì, sei più bello tu. concordo concordo in piena ragazzi che vedeva di questo è bruttoso che scemo che sembra ragazzi dovrei mettermi dall'altra parte mira come lo muove raga ma quanto siamo scusatemi io non vedo neanche non vedo quanto siamo 3k minchia raga scusate non vedo neanche